Accogliamo l'ingresso delle due squadre in campo con un bello applauso! Aspettativo interessante. Uno contro uno. Che sfiga, eh? Palla respinta dai Leggi. Amici della Capitale, fatemi sentire! Help me, help me! E c'è il primo gol della partita! L'anno sbloccata, uno a zero. I'm through! Send it, send it, send it! Cercano il gol del pari! Cercano il gol del pari! Occhiere tranquillissimo qui! I'm in, I'm in! I'm in, I'm in! Che appena! I'm in! Yes, play in the D! L'hanno segnato! L'hanno segnato! Si riprende a giocare dopo il gol del due a zero! Fit, fit, fit! Devono riacquistare fiducia! Cercano il gol! C'è l'arri per il portiere! Un solo uomo da battere! È arrivato il gol del tre a zero! È arrivato il gol del tre a zero! Si torna a giocare! Vanno a girare bene la palla! Come on, one stop! E la palla entra! Squadra di nuovo in campo! Pianto il gol del match! In stato di 4 a 1! Si riprende a giocare! Un minuto al termine del primo tempo! Si riprende a giocare! Sì! Eh! C'è chi? È chiaro! Sì! Eh! È più alto! Occhio qui! Conclusione risputata fuori dai leghi! Roba, ci siete? In alto le mani e fuori la voce! Play it now, play it now! 20 secondi e suona la campanella! Consorvala! Where are you? Good stuff! I'm through! I'm through! Ultimi 10 secondi nel primo tempo! Intervento scorretto! Fanno girare bene la palla! 5, 4, 3, 2, 1! Primo tempo che si esaurisce! E venite di riscaldare un po' la viette in attesa che le... Si ricomincia! Maia! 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 Buona rete di passaggio! Buona rete di passaggio! Pandio, buona da campione! Non lo pietate gli avversari! Il match che ricomincia! Beat, beat, beat! Over the top! Yes! Ah, sì, sì! Un tiro al che ci arriva, tranquillo! Uè! La fast! La! Ah, sì! Goal! Si ricomincia! Eh, si va! Uno contro uno! Yeah, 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 yeah! I'm in! I'm in! Sul volume! Roma! Famili sentire! Julie! Goal! Che fissa il punteggio sul 6-2! Si riparte! Yes! Flavien! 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 Yes! Nice! Match che ricomincia! I'm in! Senni, senni, senni! No! Yes! Yes! No! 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 Mancano 30 secondi al game over, ultimi scorsi! Una bella lezione di sport, lavoro! Squadra di nuovo in capo! Getty! Ero largo nel finale! Squadra di nuovo in capo! 5, 4, 3, 2, 1, fine dei giochi!